guarda paciano guarda guarda con le gentilesco guarda amatrice guarda tutta tutta la conca amatriciana guarda guarda il fumo guarda sul vettore guarda guarda ha fatto una botta pazzesca adesso pazzesca pazzesca una cosa pazzesca proprio una cosa spaventosa ha fatto guarda forcelle guarda guarda forcelle guarda forcelle che ha fatto guarda forcelle ha fatto guarda guarda forcelle che ha fatto guarda guarda una cosa spaventosa proprio spaventosa da non ricordare proprio, guarda, pazzesco, ha fatto una botta pazzesca adesso, guarda, una cosa proprio da spaccarsi la terra, guarda, guarda che roba.